E' Michele Cannistraro il vincitore di Masterchef All Stars. Nella terza edizione del programma era arrivato solo all'ottavo posto, mentre nella finale di ieri sera, per la versione Tutte le stelle, ha abbattuto i concorrenti Rubina Rovini e Simone Finetti con il suo personalissimo menù.A giudicare i concorrenti c'erano Antonino Cannavacciolo, Bruno Barbieri e la new entry Giorgio Locatelli.Soprannominato il Cannibale, Michele ha vinto 100.000 euro, che sono stati devoluti in beneficenza alla cooperativa Libera Mesa di Torino, impegnata nell'offrire ai detenuti del carcere Un corso professionale nel campo della ristorazione.39 anni, vive a Rozzano e prima di appassionarsi alla cucina era un capocantiere. E' sposato e ha due figlie. Alla finale di ieri a fare il tifo per lui dalla famosa balconata c'era anche la moglie.unioneonline-s.s.copyright Riproduzione riservata Riproduzione riservata